Ma che cosa? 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 Ma che ci sono qui stava a croire? Vitello delle Andi? No! Bobino della Gallura? No! Ma che cosa farà mai questa robina qua? Adore, Gabriele, adoro, sì. Gabriele, me cosa? Ehi, ma perché? Come mai? Ma perché? In cascina non c'entra mai. Bello questo vino! Vino di una roba! Questa è un gocettino? Ma che non stai! Ma che non stai! Ma che cos'è questa roba qua? Ma che non stai! Ma che non stai! Ma che giocino questa roba qua?